Signori di Siracusa, siamo pronti col terzo concorrente in gara, Giuseppe Valvo. Raccontaci un attimo di te, che stanno arrivando i giudici. 4-5 anni fa mi è capitato di venire al SIGEP e lì è stata un'esperienza fortissima e quello è stato lo spunto che mi ha detto io voglio provarci, ecco. Quindi mi ha stravolto totalmente tutto il modo di lavorare, è un bell'ambiente, bella gente e soprattutto molti professionisti. Quindi... Giuseppe, volevo chiederti, per te la formazione è importante in questo periodo? Ma sì, la formazione è molto importante in questo periodo, più che altro per cercare di educare il barista nella lavorazione di ogni singolo espresso e soprattutto quello che io magari voglio consigliare un po' a tutti i giovani, lavorate con il cuore, perché solo con il cuore un caffè ne esce. Bravo, ok Giuseppe, ci siamo tutti, bene. Giudice in gara, Andrea Antonelli, Pulicaf, Sergio Barberesi, Watermore, Andrea Alberghini, Quamar e Luca Ventriglia, il nostro giudice internazionale. Di nuovo 8 minuti a disposizione del competitor. Bene, Giuseppe Valvo, anche lui realizzerà 2 immagini in 4 tazze, 2 saranno in free pour. Vi racconteremo tra poco cosa c'è su questo banco e poi 2 design latte. Importantissima la temperatura del latte, non voglio soffermarmi ora a parlarne, ma ne faremo parlare proprio dal barista stesso. Quanto è importante il giusto grado di temperatura per rendere dolce e ricco il latte da utilizzare poi nella bevanda a base espresso e latte. Free pour, la prima preparazione di Giuseppe Valvo. Sta dichiarando ufficialmente tutto quello che farà nella tazza. Quello che Giuseppe ha dichiarato è che nella tazza del suo free pour ci sarà un cigno riflesso all'interno. E la prima bevanda è pronta, facciamo un applauso a Giuseppe Valvo. Settle down, not the same without you around. You mean the world to me. Steal a kiss, make a dream. Holding hands became a theme. You stole the sun for me. It's a game and you're on top. E il secondo è pronto. Via, servito ai giudici. Vedete l'operazione che ha fatto adesso il capogiria? Ha messo da parte le 2 bevande per concedere spazio a Giuseppe, che sta dichiarando la sua prossima bevanda. Omogenizza latte con l'espresso per creare la sua tela, su cui ha fatto già i suoi primi 2 elementi, e al terzo, utilizzando sempre una tecnica di roteare la tazza. Non dimentichiamo mai che stiamo attenti comunque anche all'igiene durante la gara, quindi attenti anche a come prendiamo la nostra tazza, a dove poggiamo le mani, perché ricordiamoci sempre sia una bevanda e come tale può essere consumata e deve essere consumata dal cliente finale, quindi attenti all'igiene, attenti ai particolari. Ora il nostro barista, con la tecnica da lui ritenuta più idonea, andrà a terminare il disegno
che lo porterà a realizzare una farfalla nella tazza della bevanda personalizzata. Chiediamo intanto al quarto competitor Domenico Scrivo di farsi vedere qui, perfetto, presente, quindi fra pochi minuti sarei in pedana. E saremo al giro di boa perché sarà il quarto concorrente. Diamond, un caloroso applauso al nostro terzo concorrente della provincia di Siracusa, Giuseppe Valvo, che batte le mani ma secondo me non si sta applaudendo. Vieni qua, vieni qua. To. Bacio. Dai, spero che sia andata. Fatto un attimo No, cos'è? cercavo, avrei preferito dare anche qualcosina in più, ecco. Mi ritengo soddisfatto delle bevande, però credo che potevo dare un tantino in più, ecco. Però vabbè, dai, ci sta, è la gara, l'emozione, giocare in casa, va bene così. Ti posso chiedere una cosa, la chiedo anche agli altri. Come parte la tua ricerca o come pensi di fare delle nuove figure? Perché non è semplice, perché copiare, vi ricordo che nei parametri di giudizio dei giudici c'è l'originalità. Certo, sì, insomma. A cosa ti ispiri? Mi ispiro a questo disegno, sì. Dai, Grazie, intanto salutiamo i grazie. giudici, ciao Andrea, Grazie, ciao Sergio, grazie, Luca grazie, e Andrea. Grazie. Allora. A cosa mi ispiro? Insomma, vabbè dai, diciamo un po' le figure base della latte art sono un po' quelle, ecco. Certo. Però voglio dire anche modificando qualcosina, qualche spunto, qualche tema, la natura, la farfalla, insomma è venuto fuori questo disegno un po' ritoccato, un po' rivisto, ecco, però mi sono ispirato proprio a questo qua per fare questo disegno, ecco. Giuseppe, cosa chiederti ancora? Noi ci siamo visti anni fa, no? Sì. Siamo visti in una parte del tuo percorso professionale, vuoi parlarne del tuo percorso se hai voglia? Sì, il mio percorso formativo nell'ambito della caffetteria è stato, diciamo, letteralmente stravolto dal trainer Marco Poedomani, trainer Sky, che mi ha, penso, preso un po' come figlio su questa bella situazione, ecco, perché collaboriamo insieme, quindi io ho bisogno di crescere, ecco, e ho un appoggio molto forte da lui, e quindi un ringraziamento anche a Giuseppe Fiorini, che insomma è stato presente in questo percorso, ecco, e un ringraziamento al signor Marco, grazie a tutti, ecco, grazie. E grazie a te Giuseppe.